te l'ho detto guarda se riesci a fare pure sta cosa di Lush Life se riesci a cantare Lush Life te l'ho detto faranno i cartoni animati giapponesi con te vengono tipo supereroe oddio quindi i papai c'è così dò io sanno che so io i sapopo che ne so con la traduzione so che non è i bambini vieni da urlare tu uè come lo dovrei fare un sesso? un attimo ma questa bollicida come si fa a fare qua dentro? no pronto ricchio? si sono pronto vediamo cosa succede ma così scema è troppo veloce allora però aspetta un attimo Eh, aspetta... Perché mi sa rire voi ricchioni? Ehi! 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 Sai, mi fanno fino alla fine come cazzo. Diviene e diviene uno scazzo, cazzo. Va bene? Sì. Però mi voglio bere un altro po' di questo. Eh, e bevi. Cioè, ne devo andare più ancora? No, no. Ah, e bevi. Quella è così, cioè... Già è stata, già troppo. Sai, a volte non riesco a cantare perché mi sottura il naso. Il naso e le orecchie. E quindi si suona tipo così. Fai così. Sturale. Spilale. Pronta? Aspetta. Aspetta. Mettiamo il bonus, sia l'incentivo. Se la raggi bene. Signore e signori, la Sony Music si arruinerà. Cioè, sono in palio 5 euro. Sei pronta? Sì, sì, sono pronta adesso. Ogni volta che sbagli, perde un euro. Pronti? Ma che faccio io? Ma tu dici? Ma ti parta che sbagli, perdi un euro. Eh... Aspetta! Aspetta un attimo! È colpa di questa cosa qua. Beh... Ma non ti ferma. Allora... Pure che sbagli, non ti ferma. Fammi una... Ora la facciamo l'ultima volta. Se non la faccio bene... Ti struppe io. Però aspetta, aspetta, perché mi viene da ridere. Ti batto con la paletta di legno, se non la faccio bene. Aspetta, ma... Perchè mi viene da ridere. E allora devo essere... Pensa ai soldi, pensa ai soldi. Pensa ai soldi. Pensa a la ridere, allora. Va bene. No. Ma perché non mi aspetto un attimo? Un attimo che mi viene da serietà. Perchè posso in un momento in cui mi viene da ridere. La serietà mi viene da bene, ma anche un giubileo. Mi viene da ridere adesso. Ma anche se arriva lì e ti taglia la capa dove è una serietà. Vuoi immagina che arriva lì e sta a casa mia e mi mette a ridere. No, vabbè, arriva lì, ma ti sa poco. Ah, vabbè. Però... E già lì, hai capito? Lì sono la panna. Vabbè, vai giù. Ma non mi sono mai colpa di quella... Innocino. Ah, sì. E tu hai detto di innocino. Eh, papù, però non lo so. Tu hai bevuto quattro di innocino. Alla birra di Sperados. Che cazzo... Pronti? Allora, allora, allora... Secondo me sei... Se non la canti, non diventerai mai un supereroe giapponese. E se poi la canta e comunque non diventa un supereroe giapponese? Ti garantisco che lo diventi. Ci sta pure già la canzone. Allora, aspetta, aspetta. Mi nipoppa... Si fa zidà oye. Mi nipoppa... Si fa zidà oye. Si fa zidà oye. Come fanno... Namastà si è lì. Canna zidà oye. Mi nipoppa... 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti